Mi hai chiamato che mi volevi dire qualche cosa, dimmi! Volevo dire, padre, che a me piacciono tanto le pillole. Le pillole? E manda le stesse tu, dici, le pillole? Le pillole. Caro Aldo, ho appuntamento con il maresciallo, perché ci devo dire che mi sono fatto la moglie che c'ha lui, c'ha le corna, hai capito? E mi sono preso due bottiglie di whisky, perché non avevo il coraggio di dire questa cosa, ma amore che viene, ci dico tutto, tutti in faccia, hai capito? Ma mi avete chiamato con tanto il gente, ma che è successo? Caro maresciallo, dite? Sì, pericolo, che mi ha fatto la moglie a vostro, a scimma pariente. Ma quando mai, appunto, a scimma pace? Sì, pericolo, che mi ha fatto la moglie a vostra,